agitarsi stanno immaginando le gambe colpito su le lacrime spicolar sulle sole che mostri per si bestial segno odio sovra colui che tu ti mangi. Dimmi il perché, dissi io, per tal convegno che se tu a ragion di lui ti piangi, sappiendo chi voi siete la sua pecca, nel mondo suso ancora io te ne cangi, se quella con chi io parlo non si secca. Sollevò dal fiero pasto quel peccator forbendolo ai capelli del capo che gli avea di retro guasto. Poi cominciò: tu vuo ch'io rinnovelli, disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando pria ch'io ne favelli. Ma se le mie parole esser di insieme, che frutti infami al traditor chi rodo, parlar e lagrimar vedrà insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei quaggiù, ma fiorentino mi sembri veramente quand'io t'odo. Tu de saper chi fui conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri, or ti dirò per chi son tal vicino. Che per l'effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui, io fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi aver inteso, cioè come la morte mia fu cruda, udirai e saprai se m'ha offeso. Breve pertugio dentro dalla muda, la qual per me ha il titol della fame e che conviene ancor ch'altrui si chiuda, m'avea mostrato per lo suo forame più lune già quand'io feci il mal sonno che del futuro mi squarciò il velame. Questi pareva a me maestro e donno cacciando il lupo e i lupicini al monte perché i pisan veder lucca non ponno.
con cagne magre, studiose e conte, Gualandi con Sismondi e con Lanfranchi, s'avea messi dinanzi dalla fronte. In piccio al corso mi parevano stanchi lo padre e figli, e con l'agute scane mi parea lor veder fenderli fianchi. Quando fui desto innanzi la dimane, pianger sentì fra il sonno i miei figliuoli che eran con meco, e dimandar del pane. Ben se crudel, se tu già non ti duoli pensando ciò che al mio cor s'annunziava, e se non piangi, di che pianger suoli? Già eran desti e l'ora s'appressava, che il cibo ne solea essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava. E io sentii chiavar l'uscio di sotto all'orribile torre, ond'io guardai nel viso ai miei figliuoi senza far motto. Io non piangea, sì dentro impetrai, piangevan elli. E Anselmuccio mio disse: «Tu guardi sì, padre, che hai?» Perciò non lagrimai né risposio tutto quel giorno nella notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, ed io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso. Ambo le man per lo dolor mi morsi, ed ei, pensando ch'io il fessi, per voglia di manicar, di subito levorsi, e disser: «Padre, assai ci fia mendoglia, se tu mangi di noi, tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia!» Quetami allor, per non farli più tristi, lo dì e l'altro stemmo tutti muti. «Ai, dura terra, perché non t'apristi?» Poscia che fummo al quarto dì venuti, Gaddo mi si gittò disteso ai piedi, dicendo: «Padre mio, che non m'aiuti. Quivi morì, e come tu mi vedi, vid'io cascarli tre ad uno, tra il quinto dì e il sesto, ond'io mi diedi, già cieco, a brancolar sovra ciascuno, e due dì li chiamai, poi che fur morti. Poscia, più che il dolor, potè il digiuno. Quand'ebbe detto ciò, con gli occhi torti, riprese il teschio misero codenti che furo all'osso come d'un can forti. Ai, Pisa, vituperio delle genti, del bel paese là dove il sì suona, poiché i vicini a te punir sollenti, muovasi la capraia e la gorgona, e faccian siepe ad Arno in sulla foce, sicché li annieghi in te ogni persona, che se il conte Ugolino aveva voce d'aver tradita te delle Castella, non dovei tu i figliuoi porre a tal croce. Innocenti facea l'età novella, novella Tebe, Uguccione il Brigata, e gli altri due che il canto suso a pe-